SIGLA Statemi a sentire! Ho una buona idea! Adesso uno di noi uscirà fuori uno solo. Luciferico verrà presto. Poi si infilano nei quei buchi ed è occupato da Lucifero mentre noi ci raffigliamo. ZIC! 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 Vediamo chi tocca uscire per prima. Tavola leggete al front! Prontesa andate! Coddl? Coddl? Uno, due! Poi ciò faccio un po' dai due. Filippo! Presto! Figlio presto! Mettiti degli abiti più adatti! Non puoi incontrare la sua futura sposa conciato così! Ma l'ho già incontrato padre! Davvero? In un sogno! Lala! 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 Eho! Cosa? Questi dio cia nel sogno! Non è stato un sogno padre! L'ho incontrata per davvero! La principessa Aurora? Oh, santo cielo, dobbiamo dirlo a Stefano. Non ho detto che è Aurora. Certo che lo hai detto. Ho detto che avrei sposato una bellissima fanciulla. Non so chi possa essere. Una contadinella, suppongo. Una contadinella, suppongo. Una contadinella. Tu vorresti sposare una... Oh, no, no, Filippo. Tu stai scherzando, eh? Eh? Scherza, vero? Ed ora l'ultimo concorrente di questa serata. Signori giurati, vi presenta il signor Percival Passuota. Bene, signor Passuota. Se la giuria non riesce a indovinare il suo straordinario reato e dieci domande, lei vincerà due settimane di vacanza in una stazione balneare di lusso con tutte le spesse pagate. Questo naturalmente dopo che avrà pagato il suo debito alla società. Cà, sei tu? Sì, cucciolo d'uomo. È un sollievo rivederti. Sì, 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 sì. Vattene. Lasciamo in pace. Lascia che io ti guardi. Su, via. Non vuoi che io ti guardi? Allora, guarda tu me. No, signore. Lo so che stai cercando di fare, Cà. Ah, sì? Ah, vuoi dire che non ti fidi di me? No. Allora non posso fare niente per aiutarti. Tu vuoi aiutarmi? Sicuro. Io posso fare in modo che tu non lasci mai più questa giungla. E com'è possibile? Oh, io ho i miei metodi sottili e segreti, figliolo. Ma prima devi fidarti di me. PISS! Non ti trovo mai quando mi servi. Arrivo, arrivo. E arriva il re della patriarca, salvato dall'arca. Ah, siete qua, vecchio mio. P.G., non ci crederete, ma in realtà la cicogna è Robin Hood. Robin Hood? Io ne so shod, io disattiri, asci. Resterà l'amor Urca, urca, tirulero, oggi splenden sol Urca, urca, tirulero, oggi splenden sol Angeto blazi Amore. Grazie a tutti.